Benvenuti in questa guida tecnica sul Dyson DC29. Siamo Kelatos Informatica, specialisti in riparazioni tecniche. Ritiriamo il tuo dispositivo a domicilio, eseguiamo una diagnosi gratuita e ti inviamo un preventivo prima di qualsiasi riparazione. Nessuna telefonata, nessuno spostamento. Ci troviamo in calle Joaquín María López 26, Madrid comodo, trasparente e professionale. Link nella descrizione. Se il tuo Dyson DC29 fa un rumore strano e non aspira, potresti avere un problema con il motore o con il sistema di filtraggio. Questo rumore può essere causato da un'ostruzione o da un componente usurato. Se non intervieni, il tuo aspirapolvere potrebbe smettere di funzionare del tutto, portando a costose riparazioni o alla necessità di sostituirlo. Per la riparazione avrai bisogno di un cacciavite a croce, un cacciavite piatto, un nuovo motore compatibile per il Dyson DC29, pinze e, se possibile, un multimetro per verificare eventuali problemi elettrici. Iniziamo aprendo il tuo Dyson DC29 con cautela. Usa il cacciavite a croce per rimuovere le viti che fissano la parte superiore. Fai attenzione a non forzare i componenti plastici. Una volta aperto, cerca il motore che si trova nella parte inferiore. Potrebbe essere necessario scollegare alcuni cavi per accedervi. Ricorda di annotare dove vanno collegati per facilitarne il rimontaggio. Per estrarre il motore, rimuovi le viti di fissaggio e stacca eventuali connettori. Fai attenzione a non danneggiare i cavi circostanti mentre lavori. Una volta rimosso il motore, prendi il nuovo e posizionalo esattamente come quello vecchio, riattaccando i connettori e le viti. Se a questo punto ti sembra troppo complicato, ricorda che da Kelatos ritiriamo il tuo dispositivo a domicilio e te lo restituiamo riparato. Dopo aver rimontato il motore, richiudi il tuo Dyson DC29 assicurandoti che tutte le viti siano ben fissate. Prima di testarlo, verifica che non ci siano pezzi rimasti all'interno e che tutto sia stato riassemblato correttamente. Una volta chiuso, accendi l'aspirapolvere e controlla che funzioni senza rumori strani. Per evitare che questo problema si ripresenti, ti consiglio di pulire regolarmente i filtri e controllare il tubo per eventuali ostruzioni. Inoltre, cerca di non aspirare oggetti troppo grandi o pesanti che potrebbero danneggiare il motore. Se non vuoi rischiare di danneggiare il tuo dispositivo, da Kelatos lo ritiriamo, lo ripariamo e lo riconsegniamo a domicilio in tutta Italia. Link nella descrizione.